questa puntata andremo a recensire l'HG 199 dell'HFC, replica della Beretta M9. La Beretta M9 è una delle pistole più famose al mondo, attualmente adottata da moltissime forze armate. L'HG 199 la possiamo acquistare ad un prezzo di circa 80 euro. La replica è completamente full metal, per un peso di circa 1 kg e una lunghezza di quasi 20 cm. La nostra replica vi arriva a casa all'interno di una valigetta in plastica rigida, dove sopra possiamo notare l'immagine della nostra pistola con alcune caratteristiche tecniche. All'interno della nostra confezione, oltre alla replica, troviamo un sacchetto di BB e nascosti dal materiale antiurto un foglietto con le avvertenze e il libretto delle istruzioni, completamente tradotto in italiano, dove oltre a svariate immagini della nostra replica, troviamo anche l'esploso della medesima. Come sappiamo, la HFC non punta di certo sulle rifiniture estetiche, difatti questo modello non smentisce questo fatto. Questo perché le uniche serigrafie presenti sono sulla parte sinistra e sulla parte destra del carrello, che tra l'altro non c'entrano nulla con la controparte reale. L'impugnatura in metallo della nostra replica è ricoperta con guancette in plastica marchiate con i loghi HFC. Inoltre troviamo il pulsante per lo sgancio del caricatore e la stina per il riarmo del carrello. La sicura è ambidestra e quando è inserita, anziché bloccare il grilletto, lo disattiva. Le tacche di mira sono le classiche da M9, ma vista la scarsità di rifiniture estetiche su questo modello, non sono evidenziati dai puntini bianchi che ne facilitano l'allineamento. Una caratteristica di questa replica è la presenza di una slitta posizionata sotto la canna per l'innesto di torce o laser. L'op-up è fisso. Per sfilare il carrello basta rimuovere il caricatore, premere il pulsante sulla parte destra posizionato vicino al punticello e roteare verso il basso la leva sul lato opposto. Il caricatore in metallo a gas della nostra replica ha una capacità di 26 BB e non vi è nessuna protezione per l'ugello del gas. Anche se le rifiniture estetiche sono scarse, la qualità di materiali è molto buona. E ne giustifica il prezzo di 80 euro. Qui da Bossolo E gas! alla prossima recensione!